Io sono tutto tuo, e tutto quanto posseggo te lo offro, amabile mio Gesù, per mezzo di Maria, tua Santissima Madre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Maria, ti amo, portami Gesù, e farò più silenzio per ascoltare la sua voce anziché le tante voci che stordiscono e non fanno sentire il richiamo interiore di Dio. Maria, ti amo, portami Gesù. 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 e avrò, e avrò il dono della fede. La fede è davvero tutto e mi permette di vivere bene. e avrò il dono della fede. Maria, ti amo, portami Gesù. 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 Grazie a tutti. Maria, ti amo, portami Gesù. Con te prego, per quanti non lo conoscono o lo conoscono superficialmente, perché ciascuno possa fare esperienza della sua presenza viva e leale. Grazie a tutti. Maria, ti amo, portami Gesù. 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 E aiutami a stringermi a Lui, il mio Redentore. La fiducia nella sua misericordia mi salverà dal mio peccato e mi concederà le grazie di cui ho bisogno. La fiducia nella sua misericordia mi salverà dal mio peccato e mi concederà le grazie di cui ho bisogno. Maria, ti amo, portami Gesù. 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 Maria, ti amo, portami Gesù.